Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Farmaco salvavita introvabile in tutta la provincia di Ragusa e non solo. A Sicilia 24 la battaglia di una madre per il suo bambino epilettico. Naufragio del Beisan, l'affondamento 2 anni fa a Porticello non è stato solo colpa della tempesta, lo dicono i periti incaricati alla Procura di Termini Imerese. Dalla Sicilia solidarietà alla flottiglia diretta a Gaza per portare aiuti umanitari. Israele ferma le imbarcazioni, ne sequestra 50 e dichiara 400 persone in arresto. Boutique del falso in un appartamento di San Cristoforo. La Guardia di Finanza di Catania interrompe in diretta Instagram la vendita. Sequestrati oltre 1200 articoli, denunciate 2 persone. Ad Agrigento la centrale via Saponara è chiusa. Da 6 mesi famiglie fuori casa e attività ferme per il rischio crollo di un immobile abbandonato. Calcio in casa Catania, occhi puntati sull'infermeria. Toscano spera di recuperare per l'esordio degli spareggi promozione gli infortunati. Il 14 maggio i rossazzurri conosceranno il primo avversario. 1 maggio in campo per il Palermo che domani ospiterà il Catanzaro al Barbero. Bentrovati. In apertura la battaglia, la storia di una mamma di Ragusa. Il suo bambino di 6 anni è epilettico e ha bisogno di un farmaco salvavita. Pensate, costa appena 5 euro, ma questo farmaco è introvabile e, come purtroppo spesso accade, c'è un rimpallo di responsabilità fra ospedale e ASP di Ragusa. Sentiamo il servizio di Veronica Barbarino. In provincia di Ragusa nel 2026 c'è un bambino di 3 anni che rischia di restare senza cura, non per una diagnosi senza soluzione, ma per l'assenza di un medicinale essenziale. È la storia di Mario, nome di fantasia, e della battaglia quotidiana della sua famiglia. Da 2 anni il mio bambino soffre di crisi epilettica, lui è un farmaco resistente causate da un tumore cerebrale. Lo scorso febbraio è stato sottoposto a un intervento che è durato 10 ore all'ospedale Caslini di Genova, ma nonostante l'operazione il controllo delle crisi è molto fondamentale. Da tempo stiamo riscontrando enormi problemi a reperire il suo farmaco salvavita, che è il Tegretol sciroppo. Del farmaco in sciroppo, non sostituibile e difficile da spedire perché non può subire sbalzi di temperatura, grazie a una staffetta organizzata dal Comitato Civico Articolo 32, in tutta la provincia oggi sono state trovate 2 bottigliette, ma il problema permane. Vorrei capire come può essere, come un farmaco così importante, non riuscire a reperirlo. Vorrei che fosse fatta chiarezza per me e per tante mamme che soffrono con l'incubo che domani il bambino non può fare la terapia e con una crisi possa andare all'altro mondo. Senza questo farmaco il piccolo Mario rischia gravi crisi. Necessita quindi una continuità terapeutica e, come lui, tanti altri affetti dalla stessa patologia. E adesso a Palermo il naufragio del Beisan. L'affondamento del veliero 2 anni fa a Porticello non è stato solo colpa della tempesta, lo dicono i periti incaricati dalla Procura di Termini Imerese. Le indagini comunque continuano, ci sarà un'altra perizia sulla dinamica della sciagura. Desiree Ferlito. Non fu una tempesta a far affondare il Beisan, non un uragano, ma un errore umano. La notte del 19 agosto del 2024 a Porticello non si scatenò un evento meteo estremo. Secondo le ultime anticipazioni della consulenza richiesta dalla Procura di Termini Imerese, si trattò di un semplice groppo meteorologico, un improvviso rinforzo del vento tipico dei temporali, ma non tale da rendere inevitabile il naufragio. Una conclusione netta: lo yacht poteva essere governato. Si allontana così definitivamente l'ipotesi di condizioni climatiche eccezionali e incontrollabili. Per gli investigatori a causare la tragedia sarebbe stato soprattutto una catena di errori umani, sottovalutazioni, scelte tecniche sbagliate e comportamenti non adeguati dell'equipaggio. Nel naufragio persero la vita il magnate inglese Mike Lynch, proprietario del Beisan, la figlia Hannah, il cuoco di bordo Re Carlo Thomas, i coniugi Jonathan e Giusy Blummer e Chris e Neda Morvillo. A 1 anno e 8 mesi dall'avvio delle indagini il quadro si fa sempre più chiaro. I periti hanno analizzato la struttura del veliero, simulato l'ingresso dell'acqua e studiato le possibili vie di allagamento.
Sotto esame anche i tempi di reazione dell'imbarcazione e dell'equipaggio, mentre saranno fondamentali i dati degli hard disk recuperati dal ponte di comando e dalla sala macchine, presta al vaglio degli esperti. Tra gli elementi più delicati la posizione dello yacht al momento delle raffiche. Il Bayesan sarebbe stato colpito di lato con la prua non correttamente orientata. E ancora il ruolo della chiglia retrattile, se alzata avrebbe ridotto drasticamente la stabilità dello scafo, impedendogli di rialzarsi. Una tragedia che secondo gli inquirenti forse si poteva evitare. Dalla Sicilia solidarietà alla flottiglia diretta a Gaza, fermata in mare tra tensioni e accuse, 22 imbarcazioni intercettate, 50 sequestrate, 400 persone dichiarate in arresto dalla Marina di Israele. La Sicilia si mobilita, arrestare umani diventa un grido in diverse piazze a partire dalle 18:30. Roberta Lunghi. Noi siamo entrati in acque territoriali greche, per cui l'intercetto e il rapimento di questa nave sarebbe ancora più clamoroso di prima. Tutto questo prima che le comunicazioni si interrompessero e prima che scene già viste 7 mesi fa si ripetessero sotto gli occhi del mondo. C'è apprensione anche in Sicilia per le sorti della missione umanitaria a Gaza della Global Sumud Flottiglia, partita da Augusta, ve le spiegate, il 26 aprile e che nella notte è stata abbordata in acque greche direzione Creta, a 960 km da Gaza. Un soldato armato sale a bordo nel buio, l'equipaggio con le mani alzate, 22 imbarcazioni intercettate, 50 sequestrate, 400 persone in arresto dichiarate dalla Marina di Tel Aviv. Hanno puntato laser e armi d'assalto semiautomatiche ai partecipanti, ne hanno ordinato di andare in prua e mettersi a 4 zampe. Al momento alcuni dei nostri canali di comunicazione sono interrotti. Intanto gli attivisti siciliani rimasti a terra si muovono per dare vita al chiamo nazionale di presidi nelle piazze, di un grido civile che smuova le coscienze. L'appuntamento anche a Palermo in piazza Verdi alle 19 e a Catania alle 18:30 in piazza Stesicoro. Per il portavoce della missione si tratta di un'azione di pirateria, la stessa raccontata nel viaggio precedente dal siciliano di Alcamo a bordo della missione, Vito Raspanti, che proprio da Augusta aveva salutato la nuova partenza. Abbiamo il coraggio di restare umani, aveva scritto, finché i bambini potranno saltare solo per gioco, mai più costretti a farlo per il sibilo di un drone. I carabinieri di Enna hanno arrestato a Lecce un 23enne accusato dell'omicidio di Salvatore De Luca, morto lo scorso dicembre per una violenta aggressione avvenuta a Catena Nuova. La vittima era stata picchiata brutalmente fino a perdere i sensi. All'origine del mortale pestaggio contrasti personali. E adesso vi mostriamo le immagini di una vendita di merce contraffatta su Instagram, bloccata in diretta dalla Guardia di Finanza di Catania. Tutto questo è avvenuto nel quartiere catanese di San Cristoforo. Sono state denunciate 2 persone. Emanuela Corsi. Vedete che bello? Buongiorno, Guardia di Finanza. Guardia di Finanza, signora. Alla fine la vendita non è andata bene neanche su Instagram per questa coppia di titolari di merce contraffatta. La Guardia di Finanza di Catania ha fatto irruzione nel locale adibito a boutique del falso e bloccato la diretta, mentre una donna bionda cercava di fare affari mostrando al pubblico un completo con top e pantalone abbinato. Siamo pochi perché noi di solito la facciamo su TikTok, però la bloccano su TikTok ogni volta, quindi sto cercando di far salire le persone qua su Instagram e farla qua per evitare che la bloccano, la segnalano. I gestori del profilo social, come ammesso dalla stessa venditrice, avevano lasciato TikTok per evitare segnalazioni preferendo il più sicuro Instagram, ma non sono sfuggiti ugualmente alle fiamme gialle che li hanno individuati e hanno localizzato il magazzino situato in un cortile nel quartiere catanese di San Cristoforo. All'interno c'era un vasto campionario di prodotti delle migliori Griff, ovviamente contraffatti, oltre 1200 prodotti tra borse, abiti, scarpe, cinture, portafogli e altri accessori a prezzi di gran lunga inferiori a quelli di mercato, sequestrati dai finanzieri. Gli articoli presentavano caratteristiche molto simili agli originali, materiali curati, etichette, confezioni e perfino QR code stampati sulle scatole, nel tentativo di rendere più credibile la provenienza e l'originalità dei prodotti.
prodotti. In alcuni casi era presente anche una garanzia del venditore. I 2 titolari della boutique del falso online sono stati denunciati per ricettazione e introduzione nello Stato e commercio di prodotti con segni falsi. E sempre a Catania avevano trasformato un appartamento nel quartiere San Cristoforo in un deposito di droga di ogni tipo. I 2, un 38enne catanese e un 24enne di origini mauriziane, sono stati scoperti e arrestati dalla Polizia di Stato per detenzione ai fini di spaccio di stupefacenti e il mauriziano anche per detenzione di documento falso valido per l'espatrio. Un incendio divampato la notte scorsa ha distrutto un'azienda di ortoimballaggi a Santa Croce Camerina, nel Ragusano. Sul posto sono intervenute più squadre dei vigili del fuoco. Le fiamme hanno avvolto rapidamente tutta la struttura e i depositi. I vigili del fuoco sono riusciti ad evitare che l'incendio coinvolgesse anche un autocarro e un'auto. Sul posto per le indagini sono intervenuti i carabinieri. E adesso ci spostiamo e parliamo del ponte sullo Stretto. È stata votata la fiducia sul nuovo decreto che blinda l'opera dopo il passaggio alla Camera. Si potrà adesso nuovamente procedere. Francesco Triolo. Il ponte sullo Stretto riavvia le procedure finite in stand-by dopo il no della Corte dei Conti alla registrazione della delibera CIPES dell'agosto del 2025. Il provvedimento è stato approvato ieri in Senato con il governo che ha fatto ricorso alla fiducia, registrando 95 voti favorevoli, 54 contrari e un'astensione. Si è così voluto blindare il testo di un decreto fortemente contestato dalle opposizioni, con il fucile puntato soprattutto sull'articolo 1, quello che è interamente dedicato alle vicende del ponte. È stata sottolineata l'importanza delle norme che mettono un punto fermo sull'iter, con l'obiettivo di recepire i rilievi mossi dai giudici contabili, di delineare una roadmap che arrivi alla fase realizzativa con l'avvio dei primi cantieri propedeutici, ovviamente dopo il nuovo esame da parte della Corte dei Conti. Con questo decreto, ha detto il senatore di Fratelli d'Italia Gianni Rosa, il governo sostiene con convinzione che le opere pubbliche che devono essere realizzate, nella consapevolezza che il ponte sullo Stretto, ha continuato, costituisce un'infrastruttura strategica di interesse nazionale, uno strumento di crescita economica, di potenziamento della connettività e di riduzione del divario strutturale che separa il Mezzogiorno dal resto del paese e dall'Europa. E intanto, sempre ieri, l'assemblea della società Stretto di Messina SpA ha confermato Pietro Ciucci, amministratore delegato, e nominato presidente Maurizio Basile. Ieri l'assemblea della società ha approvato il nuovo consiglio di amministrazione, il nuovo collegio sindacale in carica per il prossimo triennio. Sono contento di aver ricevuto una conferma per i prossimi 3 anni, ben conscio dell'impegno necessario per portare a compimento questo importantissimo progetto e per avviare la fase realizzativa già alla fine di quest'anno. Il lungo weekend del 1° maggio apre la stagione balneare, ma a Palermo regna sovrana l'incertezza per le condizioni della spiaggia di Mondello. Manlio Viola. Il lungo weekend del 1° maggio dà il via di fatto alla stagione balneare in Sicilia. Palermitani e turisti si riverseranno da domani e per 3 giorni di seguito in spiaggia a Mondello, ma di fatto non sanno cosa troveranno. Per la borgata marinara della città regna infatti un clima di incertezza. Proprio oggi il Consiglio di Giustizia Amministrativa ha confermato la sospensione del provvedimento con il quale la Regione aveva revocato la concessione alla immobiliare italo-belga che gestisce la spiaggia da 116 anni. Il presidente Ermanno Di Francesco ha respinto al mittente l'irrituale richiesta dell'Avvocatura dello Stato, confermando la decisione già presa. Ma non tutto è ancora scelto. Per conoscere il futuro bisognerà attendere 2 settimane. Il prossimo 14 maggio, infatti, la giustizia amministrativa si pronuncerà nel merito e dunque stilerà una sentenza in base alla quale sapremo se la spiaggia tornerà alla italo-belga o se si potrà sbloccare il bando per assegnare 13 lotti a nuovi gestori. I tempi comunque sono troppo stretti per salvare la stagione in caso di sblocco del bando. Nel frattempo scatta domani il piano straordinario del Comune di Palermo per il mese di maggio. Dopo oltre un secolo, infatti, l'amministrazione torna a una gestione che non ha mai fatto prima. Nuove boe, segnaletica in spiaggia, servizio straordinario di pulizia e pattuglie di municipale per l'ordine pubblico, attendendo di capire cosa accadrà da giugno. Ad Agrigento, in pieno centro storico, la via Saponara è chiusa e i residenti sono esasperati. Dai 6 mesi, famiglie fuori casa e attività ferme per il rischio crollo di un immobile abbandonato. Non mancano le proteste e le richieste di intervento immediato al Comune. Davide Sardo.
Via Saponara, ostaggio della paura. Nel cuore del centro storico di Agrigento, da 6 mesi, famiglie fuori casa e attività chiuse per il rischio crollo di un immobile abbandonato. E nelle ultime ore la beffa, strada prima parzialmente chiusa, poi completamente interdetta con una recinzione sia in salita che in discesa dall'alto. Ci è stato chiesto di uscire da casa, di prendere le nostre cose e poi è arrivata il 19 novembre, giusto il 19 novembre, questa benedetta ordinanza e quindi già sono quasi 8 mesi che noi non possiamo ritornare in casa, c'è gente che chiaramente ha investito con B&B, mutuo, quindi tasse da pagare, si ritrova senza lavoro e questo è il disagio. Chiediamo sicuramente non dico un risarcimento immediato, ma almeno la possibilità di poter rientrare nelle nostre case e di poter riaprire per poter pagare anche tutti i problemi e i debiti che ci stanno creando l'amministrazione comunale. Una decisione che ha fatto esplodere la protesta del quartiere insieme al comitato cittadino. Dopo le richieste di chiarimenti al comune e un sopralluogo con il sindaco, l'area è stata messa in sicurezza con l'installazione di transenne, ma l'emergenza resta. Stiamo cercando di uscire fuori da questa impasse e risolvere il problema, permettere alla gente di ritornare a casa, eliminare tutti i problemi che si potrebbero creare dal crollo immediato o non immediato di questo palazzo e speriamo che qualcuno corra in soccorso agli abitanti di via Saponara. Il nodo è sempre lo stesso, intervenire subito sullo stabile, i proprietari o in alternativa il comune in danno, una vicenda che si trascina dal 2010 e che oggi lascia un intero quartiere sospeso tra rabbia e incertezza. I finanzieri del Comando Provinciale di Messina hanno effettuato un sequestro di oltre 83.000 euro nei confronti del beneficiario di un contributo pubblico erogato nell'ambito del PNR non spettante. Era stato chiesto per l'installazione di un impianto fotovoltaico nel comune di Reitano per una attività agricola che però è risultata del tutto marginale rispetto a quella agrituristica. Adesso una breve pausa, tra poco. Il 44% dei ragazzi ha bisogno di ascolto e cura per disturbi psicologici, adescamenti e abusi sessuali. È quanto emerge nel dossier Fragili Voci, un'indagine su 1000 giovani pubblicata da Meter di Don Fortunato Di Noto. Francesco Aloi. Il 44% dei ragazzi tra gli 11 e i 18 anni ha bisogno di essere ascoltato. Il dato emerge da una ricerca dell'associazione Meter su un campione di oltre 1000 studenti. La maggior parte delle volte l'insegnante diventa un punto di riferimento. L'insegnante, la scuola può diventare e diventa comunque un luogo necessario, principale per il primo contatto, per la prima confidenza, per la prima possibilità di poter uscire fuori da una situazione di sofferenza o di disagio. Su 110 casi seguiti da Meter nell'ultimo anno, il 32% riguarda gli abusi, quasi sempre sessuali. C'è chi riesce a raccontare tutto subito dopo e chi invece tiene tutto dentro. Non è semplice raccontare un abuso, spesso noi diciamo rendere dicibile l'indicibile è proprio faticoso. Avviene un tradimento spesso della fiducia nella relazione. Il grido di aiuto parte dalla famiglia, parte dal bambino nei confronti del padre e della madre e allora avere questa capacità nel superamento anche emotivo, nell'affrontare il problema, credo che ne valga la pena. 44 anni fa veniva ucciso dalla mafia Pio La Torre, diverse le iniziative a Palermo per ricordarlo. Sentiamo Marco Gullà. Palermo ricorda Pio La Torre e Rosario Di Salvo, uccisi dalla mafia il 30 aprile del 1982. A 44 anni da quel delitto la città ha rinnovato il suo impegno con una giornata di iniziative tra memoria, istituzioni e scuole. Le celebrazioni si sono aperte in mattinata in via Limuli, luogo dell'eccidio. Una giornata che non è solo commemorazione ma anche occasione per ribadire l'attualità dell'impegno di Pio La Torre. Politico e sindacalista si impegnò nella lotta alla mafia e per difesa della legalità, temi ancora centrali nella Sicilia di oggi. Sua la legge che permise di confiscare ai mafiosi i patrimoni accumulati con attività criminali. Di quest'anno ricordiamo non soltanto il 44esimo anno dall'uccisione,
ma anche il 50° anno della relazione antimafia. Quest'anno l'abbiamo ricordato più volte, stamattina ha un significato profondo ricordarlo anche di fronte alla lapide di Pio La Torre e di Rosario Di Salvo. E Pio La Torre ci ha indicato una strada, che è quello che contrastare la mafia e lavorare e battersi per liberare la Sicilia da questo K è uno dei presupposti per lo sviluppo e la crescita di questa nostra regione. Adesso una breve pausa per la pubblicità e poi il calcio con il Palermo e il Catania. A tra poco. Eccoci al calcio, il Catania lavora in sede prima della partenza per il ritiro di Veronello. L'obiettivo del tecnico Mimmo Toscano è quello di recuperare più giocatori possibili e migliorare la condizione fisica di chi oggi è ancora indietro. Francesco Triolo. L'attenzione in casa Catania è alta soprattutto guardando all'infermeria, è lì che si concentra in questi giorni la preoccupazione e l'interesse maggiore di Mimmo Toscano e del suo staff. Le 3 settimane di preparazione prima dell'esordio nei playoff serviranno a perfezionare le condizioni di forma della squadra, in particolare di elementi come Cicerelli, che è tornato a fine marzo dopo una lunga assenza e deve recuperare il ritmo, ma anche degli infortunati. Se Donnarumma e Miceli non preoccupano più di tanto, sono stati tenuti ai box a Caravaggio contro l'Atalanta solo in via precauzionale. Il pensiero va soprattutto a Casasola, che dovrebbe rientrare nella sfida di ritorno dei quarti di finale. Tempi più lunghi per Corbari, atteso in campo per le eventuali semifinali, così come Rolfini in fase di lenta ripresa. Da valutare poi c'è Lunetta alle prese con un fastidio agli adduttori. C'è tempo, considerato che il Catania da secondo in classifica comincerà la sua corsa nel secondo turno della fase nazionale. L'andata il 17 maggio in trasferta, il ritorno il 20 maggio al Massimino. L'avversario è da individuare tramite sorteggio. Da testa di serie la formazione di Toscano non potrà affrontare le seconde classificate degli altri gironi, Brescia ed Ascoli nella migliore terza, il Ravenna se supererà il primo turno, in alternativa Salernitana e Renate. Per staccare il pass per le semifinali basteranno 2 pareggi o una vittoria e una sconfitta con uguale differenza reti. Il sorteggio si terrà il 14 maggio, ovvero il giorno dopo la conclusione del primo turno della fase nazionale, quando il Catania conoscerà il suo avversario. Non solo, in quell'occasione verrà delineato il tabellone delle Final Four con semifinali e finali, dove non ci saranno più teste di serie. Vigilia di campionato per il Palermo, che domani, nel giorno del 1° maggio, al Barbera sfiderà il Catanzaro. Entrambe le formazioni sono matematicamente quarta e quinta. Sarà l'occasione per provare soluzioni tecniche e tattiche in vista dei play-off. Marco Gullà. Con il quarto posto ormai blindato e la certezza aritmetica di una posizione privilegiata nella griglia degli spareggi, il Palermo si prepara alla sfida contro il Catanzaro in un clima di insolita serenità. Domani al Barbera, nonostante sia il 1° maggio e seppur la gara per la classifica conti poco, ci saranno oltre 30.000 spettatori. Una palestra per entrambe le formazioni in vista dei play-off. Questa volta, al contrario degli anni addietro, il Palermo ci arriva con la consapevolezza di essere favorito e di dover necessariamente fare risultato. Per la sfida di domani alle 15 contro il Catanzaro, Inzaghi potrebbe dare spazio ad un ampio turnover. L'occasione è ghiotta per chi è rimasto finora dietro le quinte o ai margini del progetto. Scalpitano Beresischi e Magnani in difesa, mentre a centrocampo fari puntati su chi, come Gomez, deve dimostrare di poter ancora dare un contributo. Previsti quindi diversi cambi nella formazione iniziale, anche se le scelte definitive matureranno solo a ridosso del match. Occorre valutare chi ha più bisogno di recuperare, tenendo d'occhio anche la sfida con il Venezia della prossima settimana per distribuire al meglio le energie e garantire spazio a tutta la rosa. In avanti Jonsen ha bisogno di minutaggio e dovrebbe prendere il posto di Leduaron. Su Palumbo i dubbi restano, Vasic è in ballottaggio per una maglia da titolare, ma potrebbe anche essere gestito a partita in corso. Poi Ampalo dovrebbe essere confermato, anche se pure per lui è previsto un turno di riposo. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24, vi lascio al Focus, oggi curato da Lorena Dolci. Grazie per l'attenzione, buon pomeriggio.